Ehi ragazzi come va io sono Alep Nox Non abbiamo tempo da perdere Sto salendo perché devo salire Voglio morire Allora saliamo qua Dobbiamo finire la farm di ferro Devo smettere di fare stupidate Cose stupide che faccio sempre Perché cioè alla fine è una parte della mia marca Una parte di me fare cose stupide Però no Seriamente dobbiamo fare le cose bene Quindi io salgo Con molta attenzione E quello che farò sarà finire Io prima Non prima Non avevo finito questa parte Questa parte si fa così E si mettono i pezzi Oggi finiamo questa farm Non me ne frego un cazzo Si finisce oggi E qua ci deve essere uno spazio Per un wall Ma Alep che cazzo stai dicendo Si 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 dobbiamo piazzare qua Cazzo Un wall Un muro di questi Quindi ci deve essere questo spazio E adesso dobbiamo costruire verso sotto Quindi io piazzo là un po' d'acqua E costruisco verso sotto Con attenzione Ok non succede niente E costruisco con molta attenzione Piano piano Fino alla fine di questa farm Che sarebbe qui Il finale sarebbe questo Non sono sicuro se devo farlo così Ma io prendo questo e piazzo là Pro player ragazzi Secondo il nostro Io devo illuminare perché non mi fido un pelo Non mi fido un pelo Non mi fido un pelo Per adesso che sono qua Non mi fido un nada Allora questi devono essere 5 blocchi E sarà 1, 2, 3, 4 e 5 Perfetto Adesso qui No Qui no Ma qua Uno lì Uno lì Uno lì E sono 3 Questo lo posso Beh Questo lo tolgo dopo Devo mettere un po' d'acqua La metto lì La piazzo lì E adesso devo scendere di nuovo Di 5 No questo Questo no Questo no Questo no Con molta attenzione Ti vuoi rompere Che orribile essere sott'acqua Vamos Ce la puoi fare Se io me l'hai detto muro di Grazie Minecraft Allora 1, 2, 3, 4 e 5 Ce l'abbiamo fatta Mi sembra di no 1, 2, 3, 4 e 5 1, 2, 3, 4 e 5 6 Va bene Non è molto importante Questo casomai sia giusto dopo A questo punto devo piazzare uno lì E mi metto lì sopra Non so se sarà possibile Ok Perché se deve fare così La chamber Questa è la zona dove moriranno I pezzi di merda Gli iron golem Che solo servono per morire Per difendere un po' Come abbiamo visto prima Allora io faccio così Io dovrei comprare questo Faccio così Mi butto Sì mi sa che questi Questi sono in più No questo no Questo in più No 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 Con molta attenzione eh Allora Quello in fondo Si elimina Cazzo Allora questo qua Si elimina Quello lì e quello lì Perché io praticamente ho fatto questo Un po' più sotto Se vedete il blocco qua È fino a lì E questo lo stesso Però eh non fa niente Non è importante quello Io devo Erano due Wattles Quanti erano? Due Io metto questo qua E questo qua Ok Adesso dovrei salire Vamos rompiti cazzo Ok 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 Perfetto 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 Io faccio così Rompo questo Perché sicuramente lo dovrò togliere Probabilmente questi pure Li dovrò togliere Quindi faccio così Mi allontano un po' Ho bisogno dei Quei cazzi di bambù del cazzo Allora Quello che dobbiamo fare adesso È mettere un blocco lì E non ce la faccio Da questa altezza Metto uno lì Allora Piazzo quello E adesso Vado piano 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 così Costruisco la stessa cosa sopra Questi saranno pannelli di glass Pannelli di glass Quei cazzo Stai dicendo Pannelli di glass Non mi stai capendo Metto uno lì Finisco con tutta la struttura Così Uno due tre Uno due tre Sarebbero nove In totale Sei sette Nove POM Prendo quest'acqua E questa zona è fatta in realtà Poi sicuramente ci sarà un fix Da fare Faremo dopo Qua in questa zona Perché loro potrebbero rimanere bloccati qua Anche se sono grossi Potrebbero rimanere bloccati Ma questo si farà dei pannelli Ma questo dopo Lo faremo dopo Perché non sono sicuro di come si faccia E quindi Quello che dovremmo fare Io farò un cambiamento Perché non abbiamo abbastanza ferro Ma quindi sarò io FK là sotto Non là sotto Nel senso qua sotto la farm Per prendere tutto quello Di cui abbiamo bisogno Prima di tutto Piazzo Un blocchino Lì Mi butto E mi sto rendendo conto che ho sbagliato Devo fare tre di questi Non due Lo sapevo che mi stavo sbagliando Lo sapevo Quindi blocco Dammi il blocco Dammi il blocco Non te ne andare Meno male che ho preso più blocchi Più di quelli che avevo bisogno Se costruisci le farabine In survival È sempre che È sempre buono Avere Non so come succede Sarai il sonno Avere più materiali Di quelli che ti chiedono Una quantità maggiore Perché Aleph? Perché quando ti capitano queste cose Sei completamente Sei salvato Che cazzo mi sta bloccando E adesso mi posso No Questo no E questo no Posso chiudere Adesso con i pannelli Uno due tre Uno Due Tre E sarebbero nove Così Perfetto Adesso sì Devo prendere i signs Che dovrei averli Sì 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 E questi si piazzano Qui o qui? Non sono sicuro Un dubbio molto semplice da rispondere Cacca E adesso dove cavolo Dove devo mettere le cose? Non lo so Metto questo blocco qua Adesso devo stare attento Perché non voglio cadere Non è il mio obiettivo cadere Adesso devo scendere dall'altra parte Da fuori Ok Adesso si scende da lì Per costruire Io ve l'ho detto Cambierò un po' il design Per adesso Poi lo aggiustiamo Perché cambierò un po' il design? Perché io dovrò rimanere FK qua Devo rimanere FK qua Qua ci deve essere il baul Però io non lo farò qua Io lo farò un blocco più sotto Per aspettare Quindi Come faccio allora? Come faccio? Non so bene come fare Dovrei mettere in realtà Vediamo Perché ci saranno i hopper Qui E io sarò qua Io sarò lì Aspetterò qui E loro saranno lì Con la lava eccetera Blablabla Come cazzo faccio io Per entrare? Per entrare qui? Bella domanda Potrei fare questo più sotto? E mettere una trapdoor? Non ce l'ho qua Devo andare a prenderla Oh cazzo Acqua infinita Mi stai dicendo che ho fatto Senza volerlo? Oh non si è preso per il lag Che strano che ci sia lag Perché non sto giocando online Ma ok Oh fuck Non voglio cadere fino a Ah dovrò cadere fino in fondo Mi devo lasciare andare Devo lasciare Che schifo Certo cadono alla stessa velocità Oh merda Guarda chi c'è là Guarda chi c'è là Oh fuck Oh cacchio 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 Uh leather Chi cazzo ha ucciso quelli? Ah sono sicuramente Le salpacas Di questo tizio Che sono morte qua E le corde? Mi vuoi dare le corde? Che vendi tu? Che schifo Non morire What? Mamma mia Ehi guarda qua Tu che mi vendi? Che mi dicevi? Naitilus Non ce n'è male Però cioè è vero Perché adesso la farm di pesca È più difficile No questo è la caccia No affanculo La tre affanculo Che buono il pane bagnato Guardate questa linea qua Si vede Si si vede assolutamente Mamma mia l'acqua Allora Attenzione eh Attenzione voi Uno due tre quattro Allora Mi devi dare questa trap Questo è per me Per scopo mio È per me Io con questa Praticamente scenderò qui Io scenderò qui Devo resistere Devo resistere No Ma che cazzo questo rumore? Minecraft Por favore Non mi spaventare Ok Rompo questo Adesso piazzo la trapdoor Mi serve Mi funziona Se rompo questo cado eh Ok Ok posso stare qua Senza morire E poi scendo Ok Mi piace Mi piace questo sistema Io niente Dovrò scendere qui Altri blocchi por favore Questo è mentre Non avrò il sistema Di raccolta automatica Con i hoppers Dovrò prendere qua Un po' di ferro Farò così E hey Dammi il ferro Dammi il ferro E farò così E come scenderò qua? Beh io direi che Scenderò Attraverso questo sistema Cioè verrò direttamente qui Puoi fare un bel ponticello Ponticello E fanculo Adesso è venuta la cosa bella E abbiamo bisogno Di un blocco Del di lava C'è un bucket di lava Un bucket d'acqua Perché Ale Soltanto Unicamente per Finire la parte sopra Ok Allora io dovrei Praticamente Mettere Acqua infinita Quindi un blocco d'acqua lì Un blocco lì E prendo Un blocco lì Un blocco qui Un blocco lì Un blocco qui E ho finito Tecnicamente Questa è un'acqua infinita Adesso piazza una lì Vieni con me Vieni con me Vieni con me E adesso Devo piazzare Uh che paura Adesso devo piazzare Questa Dove si piazza? Lì Non ti bruciare What? Che lento no? E' solo impressione mia Un impression mia Che sia così lento Oh dios Non voglio cadere Prendiamo questo d'acqua Non si sa mai E adesso potrebbero loro Fare spavone E basta Cioè questo è finito Che cazzo si sta bruciando Si sta bruciando questa? Nooo Si doveva fare con Con legno che non si brucia Dammi rompere i coglioni eh Nooo La dava Maldita sea Si brucia Mamma mia Non lo sapevo Non lo sapevo cazzo Allora Allora Ho preso questo Ok Los palitos Non è importante di che legno sia Vero? Non è importante Quindi dammi Dammi i palitos Palitos Oh dovrò fare Oddio Non avevo idea eh Che succede Ho preso il piscone di davanti Devo stare attento Per non perderlo E dovrò prendere quello ossidiana Dovrò prendere pure un blocco di lava nuovo E dovrò fare quella cosa Quindi Questo mi basta Faccio il palito E si fa così E così no? Nooo Che stupido Allora Faccio un sacco di palitos E facciamo questa Ok Spero che non si bruci E sapete Io userò questo ponticello Che abbiamo fatto finalmente Che dobbiamo illuminare un sacco Sto piazzando un po' di Un po' di luce Perché non voglio che accompagnano mostri Praticamente E adesso qua vicino Ci dovrebbe essere un po' di lava In teoria In questa zona Giusto Sì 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 Allora La prendiamo da là Non male che c'era questa fonte di lava in questo sito Molto bene Spero che non si bruciano Ah le fule Non la fence Perché la fence non si può bruciare Però spero che non si bruciano Le altre cose Davvero Spero che non si bruciano Perché se no Dovrò usare Wals Ho un bel po' di Wals E non voglio usare questo legno Perché ho pochissimo Per fare tutto quello che Cioè no Passo Farlo tutto di Wals E basta Mamma mia che fare Dovrò togliere tutte queste scale Per evitare lo spawn Allora Vamos Wait a second Io devo piazzare questo subito E dove c... Se io piazzo questo Questo blocca l'acqua E non blocca nessuno Giusto? Perché mi sono sbagliato E ho fatto questo Ok sono stupido Ma questo blocca Perché la blocca Quindi Quindi fanculo Perfetto Tutto a posto Mamma mia Ok Mi sembra che funzioni No no Non funzionerà mai Non funzionerà mai Nella vita Ah però so come potrò funzionare Se metto una lì Adesso metto Una davanti A posto E adesso E adesso Ho fatto solo due Mi stai dicendo È impossibile Come cazzo fai a fare soltanto due Sto pensando eh raga Metto una lì Ok ok E piazzo una proprio sopra Ok Mamma mia come ho risolto Sono un pro player del Minecraft Però lì devo piazzare Quello di lava Quindi questo lo dovrò mettere Tipo qua E quello accanto Ma com'è che ho fatto solo due E non sei Lo potete spiegare? Oh così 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 Ti fa così? Funziona? Oh che meraviglia E adesso posso mettere la lava qua Perfetto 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 Posso togliere pure quest'acqua eh Che è pericolosissima Sì sì Io posso aspettare qua Merda Ok se vorreste primo shift Posso venire qua E scendere E non mi succede nulla Perfetto Ok è momento di iniziare con i fix Quali cazzo di fix Ale Bene Praticamente Qui Che cavolo Ok così Praticamente qui Possono rimanere attaccati Gli iron golem Quindi tutto questo si deve rimpiazzare E l'ha detto adesso il pezzo di merda Si deve rimpiazzare con i blocchi Di wall Quindi questo lo blocco per un momento Momentaneamente Questo li mando a fanculo Non voglio neanche prenderli Ve ne potete andare a fanculo Merde Praticamente può rimanere attaccato lì Perché questo è più grosso di questi Quindi se viene attaccato qua E si blocca qua Quindi questo si Vediamo se si brucia Se si brucia Devo rifare tutto Tutto questo almeno lo devo fare di walls Per esempio Se si brucia Se non si brucia Fanculo Ok Fatto Devo stare attento Perché se non devo spagnarlo subito Se succede qualcosa Quindi questo si rifà Così Adesso posso togliere Non si è bruciato ancora Si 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 È successo Allora prima di togliere questi Io li rimpiazzo Li rimpiazzo completamente Mamma mia Ok Ok Questo lo devo rimpiazzare Ok Praticamente qua Lo potevano rimanere attaccati per questo qua E si doveva togliere Proviso che lo rimpiazzo tutto Si rimpiazza tutto e basta È schifo il legno che si brucia Viviamo in un universo bruttissimo Mi rimanere soltanto 18 Attenzione Spero che funzioni tutto Vi giuro Spero che funzioni tutto Alla perfection Quello devo Quello devo togliere comunque Così Adesso togliamo questo Ui Ui Con shift Con shift Questo si mette lì Si piazza lì Sempre dico mette ma si Si deve dire piazza Sono un po' stupio Adesso togliamo questi E tecnicamente adesso funziona la farm Dovrebbe funzionare la farm Senza nessun problema Devo stare attento con questi blocchi Che li toglierò subito Per evitare che facciano spawn lì E io direi che basta Controllo comunque Ma io direi che basta Oh fuck Ragazzi dobbiamo fare di nuovo Quella cazzo di cosa Cosa Prendere acqua Dove cazzo è l'acqua Mi sta finendo l'acqua eh Sta finendo l'acqua Oh dios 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 Dove cazzo è tutto là Giusto Ma perché Allora Vamos Uno Dos Tres Almeno sono vicino La mia testa non va Non va più Immaginatevi se iniziamo a fare una farm Di quelle vecchie Che ancora si può fare Perché è finissimo E si può fare Di Non mi ricordo neanche come si chiamano Dei guardianes Dei guardiani Che sono quelli Quei pesci grossi Mamma mia Devo conservare subito Il piccone di davanti Devo conservarlo subito Non posso perderlo Assolutamente Sotto nessun concetto Vieni qua Vieni qua Vieni qua Testa di merda Ascia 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 Non ce lascia Qua non c'è un cazzo Qua non c'è un cazzo Qua si Dovete morire Dovete assolutamente morire E là ci sono cose Qua ci sono un sacco di cose Attenzione Devo fare un ascensore Per questa zona Un ascensore di Salita e di discesa Qua nei blocchi di Magma e di soul Sand Non ce lascia Non ce lascia Vaffanculo Vaffanculo lascia Andiamo via Ehi E tu che fai Eri là sopra Mamma mia Dimmi per favore Che l'ho finita Che ho finita questa farm Del cazzo Questa farm Del cazzo Allora Dimmi che devo togliere questo E' finito Bene Raga Abbiamo finito la farm E solo manca Una piccola cosa Una piccola che ormai è E' così piccola Che non me ne frega un cazzo farla Solo falta una piccolissima cosa Dobbiamo Ovviamente poi dobbiamo fare questa parte qua Che è una Cioè semplicissima Però dobbiamo Prendere i blocchi di costruzione Prenderò questi Dobbiamo riempire Riempire Questo strato qua Così Perché là si possono glitchare Si possono Buggare Gli iron golem E spavunare tipo Tra questo muro Quindi lo copriamo Così spavunano lì sopra E non fa niente Quindi Io direi di Chiudere tutto Ok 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 Spero di usare soltanto questi blocchi Perché Per non farla brutta La farm Però Mi capito Ok Se non ce li ho Baffanculo Non ce li ho Non ne ho altri Poi Poi per iniziare La far funzionare Dobbiamo togliere Quei blocchi Della testa Di villager Per farli spaventare Quando dormiranno Si ulceranno Eccetera Inizia a funzionare La farm E' una figata Ok Abbiamo messo uno lì Acqua Ok Con attenzione Ok Ok Devo salire un po' Ok Piano piano Pro player Pro player No affanculo Io piazzo uno qui Prendo la mia acqua Come cazzo sei fatta Acqua infinita qui Me lo puoi spiegare Si è bagata l'acqua Si è bagata l'acqua Ok A posto Ok In realtà non devo riempire tutto Perché qua non posso Non fare spawn Toglierlo questo poi E' affanculo E allora Vamos vamos Che è finito No Non usare questo Ok Ok stiamo per finire In realtà abbiamo finito Piazzerlo questi E' affanculo Ho detto che non lo facevo Ma lo faccio Ok Fatto Adesso butto via tutto questo Se ne può sparire Non me ne frega Proprio un cazzo Un cazzo Te ne frega Anzi un cazzo Me ne frega di più Con questo vi dico tutto Ok Con attenzione Questo lo Voglio fare questa farm E non farla Cioè in realtà no Non farla mai più Se la posso farla Lo faccio Però mamma mia Per adesso Per un mese Non voglio toccare Una farm di ferro Nella vita Ok Non so quanto Mi posso allontanare in realtà Vediamo se funziona E poi tolgo tutto Tutto quello che rimane Non posso prendere questi blocchi Ma stai scherzando Io butto questo Per due di terra Ok Ok Allora Andiamo a togliere quei blocchi Devo togliere pure questo Devo togliere questo Allora lui è su quel blocco Quindi posso togliere questo E tutto questo lo posso togliere pure Perché la zona di raccolta è lì Quindi questo lo posso togliere Io salirò qui una ultima volta Per iniziare a far funzionare la farm Allora questo blocco si rompe E lui inizia a vedere lui Quel blocco si rompe E lui inizia a vedere E lo stesso da questo lato No ancora una si spaventa Va bene non fa niente Si spaventeranno prima o poi Ok Adio Sadio Ok Pala pala Non c'ho una maledetta pala No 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 Quello no Ok Questo ormai lo posso togliere Ma lo tolgo dopo Prima togliamo questo Così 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 Si toglie questo E adesso tolgo questo E E E E E E E Muere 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 Quanto l'ho generato già? 9 di 9 di Raga io lascio morire quelli Mentre vado a conservare tutto Conservo tutto qui E mi metto Fk Mi metto un po' Fk Che bello Epa Là è rimasto uno attaccato Devo capire perché Devo capire perché Però lo farò fuori camera Io spero che Questa farm di ferro Mi sia vissuto un sacco È stata una miniserie Di 3 capitoli 4 capitoli Non sono sicuro Che li ho fatti tutti oggi Non voglio sapere niente di minecraft Per oggi Metterò Cioè Registrando Adesso vedo che cazzo è successo con la farm Per aggiustarla E ci vediamo un altro giorno Adios